Cari web spettatori, bentornati. Continuiamo le nostre puntate sui candidati sindaci del Comune di Teramo. Oggi abbiamo con noi il dottor Pomante, benvenuto da noi. Buongiorno a tutti. E anche questa volta sarà intervistato dal direttore dell'Araldo Salvatore Coccia e dal giornalista dell'Araldo Marco Calvarese. Prima di dare la parola ai giornalisti dell'Araldo, una piccola domanda. Iniziò tutto con adottate un sindaco, ricordo male? No, ricorda benissimo. Quindi com'è andata poi? È andata bene perché i cittadini teramani hanno raccolto con entusiasmo questo invito e mi stanno adottando giorno per giorno. Io sono sempre più gettonato, diciamo così, per usare un termine giovanile, dai miei concittadini. Molti non mi conoscevano perché la professione mi ha tenuto lontano da Teramo per una decina d'anni, quindi mi sono ritrovato a conoscere i problemi di Teramo, a conoscere i problemi della gente, andando in giro per quartieri e frazioni, parlando con le persone. Molte persone mi hanno avvicinato proprio perché hanno scoperto che avevo deciso di impegnarmi con questa avventura politica e devo dire che c'è tanto entusiasmo. Il meccanismo poi dell'adozione ovviamente è stato un meccanismo strategico di comunicazione, era un po' una provocazione, no? Con i sindaci di solito proiettati dall'alto, imposti dai partiti o comunque da piccole oligarchie di soggetti che si votano tra loro. E invece in questo caso io sono venuto semplicemente allo scoperto, ho detto: signori, io sono disponibile, mi sono tolto anche una casacca che avevo sposato con passione ed impegno proprio per essere il più indipendente possibile, ne sono qui, adottatemi. E ha avuto successo, ha avuto un grande successo, visto che insomma abbiamo questo riscontro continuo di pubblico e di proposte. Wikiteramo.it è stato un proseguimento del concetto di adozione ed ha funzionato benissimo perché il 90% del nostro programma è venuto dalle proposte dei cittadini. Salvatore, a te la parola. Sì, una domanda brutale. Perché un teramano dovrebbe votare lei? Ma intanto perché sono forse l'ultima spiaggia di questa città. Abbiamo dei competitors che sono o inesperti o incapaci e lo hanno dimostrato stando in consiglio comunale piuttosto che al governo. Io ho lasciato la pubblica amministrazione tanti anni fa dando dimostrazione di indipendenza, non volevo piegare la testa a determinati compromessi e quindi decisi di andare via, decisi di abbracciare la libera professione. Quello che mi è sempre piaciuto della professione è stato proprio il concetto di libertà, di potersi organizzare, di poter scommettere su se stessi. Credo che questa città abbia bisogno di una persona competente e soprattutto di una persona che non sia talmente arrogante da voler essere tuttologo. Questa città ha bisogno di una persona, di un leader che sappia soprattutto coordinare una squadra di governo, che sappia scegliere persone competenti per rimettere in sesto, rimettere in piedi una città ormai devastata e distrutta, che invece meriterebbe molto di più, e soprattutto merita un leader che vuole parlare con i cittadini, che vuole che le proposte vengano dai cittadini, che vuole finalmente portare avanti quegli strumenti di consultazione popolare che i nostri politici precedenti hanno sempre propagandato quando ne avevano bisogno, ma non hanno mai realizzato, tant'è che i regolamenti per le consultazioni popolari, per le consulte di settore ancora mancano. Scusa un attimo solo, e volevo dire che chiaramente il nostro programma ognuno può dire giustamente ciò che vuole, ma si assume la responsabilità di qualunque cosa che dica, perché ecco, è il proprio parere. Prego Marco. No, diciamo, lei veniva da fuori, ha detto che è stato parecchio tempo fuori, quindi ha potuto confrontare con altre realtà. Una domanda è: qual è il problema o quali sono i problemi più gravi di questa città e qual è la cura secondo lei? E poi parlava anche riprendendo un attimino quello che era l'incontro all'università, dove spesso ha ripetuto il fatto che per prendere una decisione c'era bisogno di una consulta con le persone, cioè di consultare magari i cittadini. Ignorantemente magari uno non potrebbe risponderle: vabbè, io il mio parere già gliel'ho dato, se le do il voto poi dopo sarà lei che dovrà decidere per me, altrimenti non è una perdita di tempo ogni volta dover riconsultarsi con le persone? Certo, sicuramente
leader, un sindaco deve avere il coraggio di assumere le proprie decisioni. Però ci sono decisioni importanti, decisioni che magari dividono la collettività, decisioni su opere strategiche che vanno invece condivise. Il sindaco deve curare l'ordinaria amministrazione, deve curare la straordinaria amministrazione quando ci sono delle esigenze che non permettono di consultare il cittadino. Ma su opere per esempio come l'ipogeo, che è stata realizzata e poi non è piaciuta a nessuno, ancora oggi stiamo cercando una destinazione per quell'opera, per darle un senso, per darle un valore, sarebbe stato forse più opportuno, visti i tempi, una consultazione popolare. Stesso discorso per l'utilizzo che si dovrà fare dello stadio piuttosto che dell'area dell'ex Villeroy. La democrazia partecipativa è importante, ovviamente non deve essere l'unico strumento, perché altrimenti l'amministrazione si troverebbe ingessata in un meccanismo che poi sarebbe la montagna che produce il topolino, come al solito. E il problema più grave di Teramo qual è? Ma intanto non avere una vocazione, secondo me, turistica e culturale. A nostro avviso per troppo tempo si è puntato sull'industria e sul terziario, dimenticando che noi abbiamo delle risorse in termini naturali, in termini storici ed artistici, che invece andavano valorizzate. Il fatto di lavorare molto fuori, quindi di vivere a Teramo ma di viaggiare tanto per ragioni di lavoro, mi ha portato a conoscere realtà simili a Teramo, e io cito sempre Treviso e Pordenone, che hanno più o meno la nostra popolazione, hanno più o meno la nostra storia, hanno più o meno le nostre caratteristiche storiche, artistiche, culturali, non hanno il mare, questa è una caratteristica importante, eppure riescono a vivere di turismo e di cultura. Però sono regioni a statuto speciale. Ma il fatto che sia una regione a statuto speciale non comporta l'incapacità di governare. Noi abbiamo per troppo tempo trascurato completamente il turismo e la cultura, e a Teramo mi sembra che sia evidente, insomma. Salvatore? Se volesse così individuare i punti più problematici del lavoro di Brucchi, quali sarebbero? Il lavoro del sindaco Brucchi. Punti problematici, potrei dire anche i più grandi errori di Brucchi. Secondo me il problema principale della giunta Brucchi è stato quello di volersi concentrare su opere faraoniche, dimenticando l'amministrazione quotidiana, i problemi quotidiani. Sicuramente era animato dalle migliori intenzioni, però ha toppato clamorosamente. Se noi andiamo a vedere il suo progetto di inizio mandato, quello che ha presentato al Consiglio Comunale con la delibera del giugno del 2009, è stato realizzato al 10%, quindi anche in quello che si era proposto di realizzare, in realtà un po' complice la crisi, un po' complice forse una squadra di governo non adatta agli obiettivi da raggiungere, di fatto è stato forse il peggior sindaco che la storia degli ultimi 30 anni ricorda. Lui però per esempio parla dell'8-0. Ma il Lotto Zero non è un'opera di grande conquista. Ma il Lotto Zero non è un'opera di Brucchi, il Lotto Zero, ribadisco, è un'opera dell'ANAS, e l'ANAS in più occasioni ha dimostrato che noi contavamo come il 2 di coppe quando a Briscola regna a bastoni, nel senso che rinviava i tempi a suo piacimento, rinviava i cantieri a suo piacimento, rinviava l'apertura a suo piacimento. Il sindaco sicuramente si sarà impegnato per cercare di contare un po' di più, ma il dirigente dell'ANAS che controlla tutto il comparto centro-sud delle autostrade d'Italia sicuramente non pensa a una tangenziale per Teramo come sua priorità, e questo è stato il problema principale. L'8-0 Brucchi è riuscito ad inaugurarlo, e questo è sicuramente un suo vanto, una sua fortuna più che altro, perché è capitato nel periodo giusto. In realtà è stata una grossa debacle dell'ANAS, che ha dimostrato di non considerare Teramo come meritava. E lei la viabilità come la vedrebbe a Teramo? Va bene così oppure deve cambiare? No, assolutamente, deve cambiare in un'ottica di trasporto urbano innanzitutto, ma deve essere rivisto anche il trasporto urbano, perché da un'analisi fatta dai consulenti che mi supportano è stato notato un dispendio eccessivo di energie a fronte di una mancata copertura di zone strategiche come San Nicolò ad esempio, quindi il chilometraggio va sicuramente ripartito. Poi bisogna passare ad un tipo di mobilità urbana diversa. Sicuramente devono essere incentivati i veicoli elettrici privati, biciclette, moto o auto che siano, ma soprattutto bisogna iniziare a pensare a concentrare a Piazzale San Francesco i
4 punti principali della città attraverso dei bus elettrici. Nel nostro programma c'è l'idea di utilizzare 4 navette elettriche con la nuova tecnologia di induzione che si ricaricano quando si fermano nelle piazzole di sosta, perché c'è una piastra affogata nell'asfalto che trasmette l'energia direttamente alle batterie. Queste navette elettriche ci permetterebbero di fare la spola tra l'università e Piazzale San Francesco, tra Piazzale San Francesco e il centro, Piazzale San Francesco e l'ospedale, Piazzale San Francesco e la stazione ferroviaria, che sono i 4 punti nevralgici della nostra città. In questo modo gran parte del traffico potrebbe essere evitato e verrebbero sicuramente di molto potenziati i trasporti. Anche l'idea della funicolare che collega Parcheggio San Gabriele all'Università di Teramo, a mio avviso, va perseguita, intanto perché è interamente finanziabile, come i bus navette elettrici, ma soprattutto perché sono poi strutture che richiedono poca manutenzione e soprattutto poche spese di gestione, perché non avendo più il problema del gasolio e potendolo alimentare con i pannelli solari e con le pale eoliche, ovviamente verremo a creare un circuito virtuoso che ci permetterebbe oltretutto di riutilizzare i chilometri regionali per coprire quelle zone strategiche di Teramo che oggi sono scoperte. Va bene i trasporti, però solitamente ci si sposta per andare a lavorare e fra un po' credo che il lavoro inizierà, cioè, si sta vedendo un effetto, chiamiamolo terribile, di questa che tutti quanti prendono come scusa la crisi. Comunque è evidente che il bisogno principale delle persone attualmente è quello del lavoro, che sta mancando. Come ci si pone di fronte a un argomento del genere? Di fronte a questo argomento ci si deve porre innanzitutto revisionando i costi che il Comune sostiene attualmente per poter avere dei fondi disponibili da utilizzare negli interventi immediati, negli interventi necessari a sostegno delle famiglie e delle persone in condizioni di disagio. Quindi il primo passaggio della nostra amministrazione sarà quello di una profonda revisione dei costi del Comune per recuperare fondi, abbiamo già visto che ce ne sono diversi da poter spostare, per dare un aiuto concreto alle famiglie e alle persone in condizioni di disagio subito. Nel lungo periodo occorre puntare, come dicevo prima, su cultura e turismo, perché sono l'unico volano possibile per la nostra economia. Se facciamo partire cultura e turismo, noi generiamo un processo di trasferimento di denaro da altre economie verso la nostra. Quindi aumentiamo la moneta circolante nel territorio, aumentando la moneta circolante nel territorio creiamo inevitabilmente nuovi posti di lavoro. Se ci sono turisti e visitatori che vengono a spendere a Teramo, noi incrementiamo la possibilità per un artigiano, per un commerciante, per un prestatore di servizi, piuttosto che per una piccola industria, di poter lavorare e quindi di far crescere questa città. Non utilizzare la cultura ed il turismo, di cui siamo ricchissimi per le bellezze naturali, storiche ed artistiche, lo dicevo prima, che abbiamo in zona, significa secondo me puntare su qualcosa che non abbiamo, perché obiettivamente io non vedo altri strumenti che ci consentono nell'immediato di creare nuovi posti di lavoro, di dare una speranza a chi in questo momento sta facendo le valigie per andare via. Ha detto cultura, turismo, io aggiungerei sociale, scuola, ma ha parlato più volte di cultura. Noi ne abbiamo parlato anche col sindaco Brucchi. Il sindaco Brucchi, come per la viabilità ha parlato dell'8.0, per la cultura ha fatto riferimento a degli eventi certamente di un certo rilievo, per esempio quelli che hanno fatto capo alla Pinacoteca, quindi anche manifestazioni di un certo interesse sulla ceramica, ecco, attualmente per esempio Celommi. Ora, Pomante, cosa dice ci possa essere o ci debba essere da integrare o che non è stato fatto e si debba fare? Ma intanto il problema dell'amministrazione Brucchi è stato puntare su risorse esterne, con il risultato che noi abbiamo portato a Teramo artisti di fuori ed abbiamo pagato noi teramani, quindi abbiamo fatto il procedimento inverso rispetto a quello che dovrebbe innescarsi con la cultura. Noi dobbiamo invece portare turisti e visitatori da fuori e valorizzare i talenti teramani. I primi 2 obiettivi nel nostro caso saranno quelli di valorizzare la scuola per avere cittadini migliori nel lungo periodo, quindi puntare sulla formazione dei ragazzi a partire dai piccolissimi, dalla scuola dell'infanzia, con educazione civica, con la cultura del sociale, con la cultura del diverso, con la cultura dell'integrazione, perché è dai bambini che si parte per costruire una società migliore. Contribuire ad una
ad un discorso orizzontale sulle scuole, non ad una verticalizzazione come avviene adesso. Adesso ci sono plessi scolastici che aggregano elementari, medie e superiori con enormi difficoltà organizzative per i dirigenti, mentre sarebbe molto più logico organizzarle in senso orizzontale, cioè dare la possibilità al dirigente di curare solo le elementari, ad un altro dirigente di curare solo le medie, ad un altro dirigente di curare soltanto le superiori. In quest'ottica l'investimento deve passare anche attraverso il lavoro con le categorie professionali, perché professionisti, artigiani, piuttosto che commercianti, forze dell'ordine, possono contribuire alla formazione degli studenti anche gratuitamente, quindi dando un enorme supporto dal punto di vista, soprattutto per le scuole superiori e medie, dando un enorme supporto all'offerta formativa. Inoltre la valorizzazione dei talenti locali secondo me deve essere una priorità, cioè nella cultura deve entrare il meccanismo per cui si chiama il talento eccezionale, eventualmente anche da fuori, ma con la condizione che venga qui per formare i talenti locali, per collaborare con i talenti locali. Questo vale per la stagione teatrale, può valere per la stagione concertistica, può valere per un discorso di tipo museale. Sicuramente si dovrà passare attraverso il recupero del Castello della Monica e del Teatro Romano, che sono ancora abbandonati a loro stessi nonostante le promesse elettorali di questo periodo, ma erano cose che si potevano fare 5, 10, 15 ed anche 20 anni fa. Cultura vera, insomma, non cultura da spot, da giochi circensi in piazza. E poi una valorizzazione anche delle frazioni, perché noi abbiamo una centralità della cultura che non rispetta in alcun modo le frazioni e i quartieri. Non dobbiamo dimenticare che ci sono il quartiere Gammarana Stazione San Berardo, che ormai è più grande in termini di popolazione dello stesso centro storico. Abbiamo quartieri enormi come Colle Parco e Colle Atterrato, e lì gli eventi culturali sono davvero pochi. Bisogna iniziare a pensare ad una città che sia un grande organismo vivente, che abbia più centri di aggregazione, non soltanto il centro storico. Al centro storico va riservata ovviamente l'eccellenza, perché è nel centro storico che bisogna puntare a fare magari una stagione concertistica, lirica. Teatro Romano ad esempio sarebbe l'ideale per le tragedie greche piuttosto che per un'opera, ma dobbiamo puntare anche molto sul capitale umano che abbiamo nelle frazioni, sul capitale umano che abbiamo nei quartieri. Alla Gammarana io per esempio vedo benissimo un grande campus universitario, un grande centro sportivo con degli spazi di aggregazione nel verde che permettano di organizzare anche eventi appunto culturali in grado di attirare turisti un po' ovunque. Anche il progetto dell'arretramento parziale della stazione, quei 100 metri che servono a ridare un po' di vitalità al quartiere Gammarana, secondo me è un progetto importante, ma dobbiamo fare attenzione a non continuare a costruire scatoloni vuoti senza dare importanza alle persone che poi quegli scatoloni dovranno abitarli. Ci sono i soldi per fare questi investimenti, per creare questi spazi? È proprio questo che stavo dicendo, cioè non preoccupiamoci degli scatoloni, preoccupiamoci prima delle persone. Se noi abbiamo persone e talenti in grado di attirare investimenti, gli scatoloni poi verranno da soli. Per troppo tempo si è pensato agli scatoloni senza preoccuparsi invece delle persone, dei talenti, dei giovani teramani che stranamente appena vanno all'estero diventano famosi, e ne abbiamo insomma diverse dimostrazioni. A proposito di cultura e di sociale, spesso si è sentito paragonare insomma quello che è l'amministrazione, il comune ad una famiglia. Noi da cattolici, perché rappresentiamo comunque un giornale, un settimanale cattolico, ci preoccupiamo proprio di questa famiglia, ci preoccupiamo della famiglia, ci preoccupiamo di quelli che sono il papà e la mamma, ci preoccupiamo di quella che è diventata quasi anche del nonno, anche dei nonni, però c'è la festa adesso quella dei nonni, no, però di mirare bene a quella che è anche un'identificazione di una famiglia tipo. Per noi è questo. E come si pone Pomante di fronte a Pomante questo? Intanto è sposato con una donna meravigliosa che è difensore del vincolo matrimoniale al Tribunale Ecclesiastico di Chieti, quindi è ovvio che la sua tendenza è alla centralità della famiglia nella società, senza dimenticare che ci sono altre realtà che devono essere tutelate e che vanno ovviamente rispettati. I gusti diversi vanno rispettati, le opinioni diverse vanno rispettate, però non si può negare, io credo che nessuno possa negare, il ruolo di centralità della famiglia nella nostra società. La teramanità, ma l'Italia è un paese profondamente cattolico, profondamente legato ai valori della famiglia. La famiglia va rispettata, va aiutata, soprattutto in questo momento di crisi. Io, ragionando spesso con mia moglie, sottolineo come alla progressiva
dematerializzazione della famiglia, dei rapporti interpersonali, abbia fatto seguito una dematerializzazione dei rapporti quotidiani con le persone, una desensibilizzazione verso quello che sono gli affetti, verso quello che sono il rispetto degli altri e la tendenza ad aiutare gli altri. Noi vediamo anche nei ragazzi un disorientamento che deriva proprio dal fatto di non avere più una famiglia di riferimento. Io dico che il mio più grande pregio è stato quello di avere papà e mamma che mi hanno trasmesso dei valori e di avere soprattutto i nonni che mi hanno trasmesso dei valori, che giocavano con me. Io potevo stare con dei nonni e non essere parcheggiato con una babysitter piuttosto che all'interno di uno spazio più o meno attrezzato, che sono sicuramente ugualmente apprezzabili ed importanti, ma che di fatto danno un'insicurezza di fondo ai ragazzi, che poi sfocia nei vari problemi che siamo abituati a sopportare tutti i giorni. Se vediamo quella che è stata l'evoluzione, forse l'involuzione della famiglia negli ultimi anni, vediamo che ad un progressivo rallentamento dei rapporti, e qui c'è anche una forte componente negativa dei social network che hanno raffreddato ulteriormente i rapporti interpersonali, c'è stata anche una progressiva disgregazione della società. Cioè, se ci fate caso, la disgregazione della società sta andando di pari passo con la disgregazione della famiglia, che è sempre, stranamente, è sempre sotto attacco. Cioè non si attaccano mai altre realtà che sono ben più pericolose come esempio per i giovani, si attacca sempre la famiglia, perché evidentemente ci sono dei gruppi di potere che hanno interesse a disgregare questo concetto fondamentale della nostra società. Volevo dirle una cosa, le sue liste d'appoggio sono un po' eterogenee anche, quindi certo, abbracciano diverse ideologie. Lei dovesse diventare sindaco, potrebbe fare la sintesi, si può porre anche il problema a livello comunale di come gestire questa questione della famiglia, dell'unione di fatto e così via. Certo. La sua posizione in questa poi sintesi si aprirà o sarà sempre ferma sulla famiglia uomo-donna? Allora, la mia posizione personale è ferma sulla famiglia, perché io credo fortemente nella famiglia e sicuramente non sono disposto a rinnegarla per esigenze politiche come potrebbero fare altri. Credo che vadano rispettate però le opinioni di tutti, soprattutto fin quando non ci sono contrasti tra le persone, e questo è uno degli argomenti su cui credo che sia importante la democrazia partecipativa. Cioè, qui un sindaco non deve imporre il suo pensiero, ma deve chiedere alla cittadinanza cosa vuol fare. C'è un'istanza per l'istituzione del registro delle coppie di fatto? Fintanto che non interviene il governo centrale, il comune può indire un referendum popolare e chiedere ai cittadini cosa ne pensano dell'istituzione del registro delle coppie di fatto, in maniera assolutamente trasparente. Questa è vera democrazia. Se ci sarà una maggioranza che riterrà di dover dare apertura alle coppie di fatto, di dover dare un riconoscimento giuridico alle coppie di fatto, il sindaco si atterrà a quella che è la decisione popolare. Se invece ci sarà una pronuncia negativa, vorrà dire che la maggior parte dei teramani non vorrà l'istituzione di questo registro e il sindaco farà quello che la collettività ritiene opportuno. Lei prima ha fatto un riferimento che per me è molto interessante, i nonni. Lei ha avuto i nonni e non la babysitter. La terza età, che a Teramo, non so, oserei dire, è praticamente abbandonato. Vedi De Benedictis o vedi le altre strutture che non so fino a che punto la terza età è un peso per la società o una risorsa. È un amministratore, come può valorizzare la terza età, oltre al fatto bello, utile di far attraversare i bambini davanti alle scuole ai passi pedonali, ma far sì che la terza età possa essere risorsa come per un sindaco? Ma intanto è una risorsa in termini di esperienza, quindi il confronto della cittadinanza secondo me con la terza età va visto sotto il profilo di quello che possono dare in termini di esperienza, in termini di consigli su come gestire una città, su come risolvere determinati problemi, se non altro perché li hanno già vissuti, li hanno già affrontati e magari possono raccontarci quali sono stati gli errori fatti in passato e metterci in guardia per non commetterli di nuovo. Dobbiamo poi distinguere la terza età
abile dalla terza età purtroppo, certo, che non è più in grado di contribuire. Quindi è ovvio che la terza età giovanile, quelli che io chiamo diversamente giovani, oltre a fare attraversare i ragazzi lungo le strade, possono prendersi cura dei beni comuni, potrebbero prendersi cura dei parchi, dei giardini, del lungo fiume, fare attività di vigilanza, musei, guide turistiche se hanno la competenza adeguata. E c'è una grande possibilità di valorizzare la terza età nel momento in cui ha voglia di partecipare alla vita della città. Ovviamente non deve andare a sottrarre spazio ai giovani, cioè non deve essere un modo per evitare di assumere altre persone, deve esserci sinergia. Il discorso dei nonni, integrazione, esattamente. Il discorso dei nonni è un discorso secondo me importante. Il bimbo che cresce con il nonno è un bimbo a mio avviso più sereno, perché è un bimbo che comunque trova un bagaglio di esperienza. Il famoso nonno che raccontava le favole attorno al fuoco e sostituiva la televisione è un bagaglio di esperienza, un bagaglio di fantasia che noi oggi abbiamo perso. I nostri ragazzi hanno come babysitter internet e la televisione. Per quanto io sia un homo technologicus, la PlayStation, per quanto io sia tecnologico, però ho sempre cercato di indirizzare i miei ragazzi verso lo sport, verso i rapporti umani, verso il rapporto con gli altri ragazzi della loro età, e loro, devo dire, lo hanno apprezzato, così come hanno apprezzato la natura, le passeggiate in montagna, gli sport acquatici piuttosto che gli sport in montagna, cioè, insomma, secondo me c'è altro da fare oltre che stare su Facebook a chattare. Non voglio innescare una miccia pericolosissima, ho parlato di sport. Sì. Eventi ultimi, nazionali, ci fanno tanto riflettere sullo sport diseducante, professionista. Teramo ha lo sport diciamo degli allievi, dei ragazzi, e ha lo sport professionista. Cosa ha da dire sia ai ragazzi che si avviano allo sport e sia ai professionisti che stanno dando, scusate se esprimo un mio giudizio, un pessimo, e dico 3 volte pessimo esempio? Credo che si debbano disinnescare gli imbecilli, perché sostanzialmente noi stiamo parlando... No, non credo che siano tanti, io credo che facciano tanto rumore, perché io conosco, e la colpa è nostra perché facciamo rimbalzare le notizie come quelle dei fatti di Roma-Napoli in maniera ormai ossessiva, cioè non ci preoccupiamo più di dire... Napoli-Fiorentina, questa è l'idea di quanto io sia aggiornato sul calcio. No, che in realtà io, avendo fatto atletica leggera, ho una passione diversa per lo sport, cioè la tifoseria per me non è mai esistita se non sotto forma di apprezzamento anche per l'avversario, cioè si è avversari in campo ma si è amici fuori. Mi dispiace che il calcio sia degenerato al punto da far volare le pistolettate, perché il calcio è uno sport meraviglioso, è uno sport che è tra l'altro uno dei pochi sport che riesce ad unirci a livello nazionale. Quando gioca la nazionale gli italiani vanno sempre d'amore e d'accordo, chissà perché, quindi vuol dire che ha un suo valore, un suo bagaglio che è assolutamente da valorizzare e da tenere presente. Bisogna però, come dicevo, disinnescare gli imbecilli, cioè il tifo è bello quando è coreografico, quando è sportivo, quando c'è lo sfottò, quando c'è il dileggio tra tifoserie. È tutto bellissimo perché fa parte del gioco, del folklore, della manifestazione. I professionisti secondo me dovrebbero tornare a dare l'esempio, ad esempio abbandonando il campo di gara quando succedono cose del genere, a prescindere da quelle che possono essere le sanzioni e i vincoli contrattuali, perché il professionista ha l'obbligo anche di educare i tifosi. Il tifoso si può lasciare andare, non dovrebbe, perché anche quello è un problema di educazione civica. Il tifoso non dovrebbe mai trascendere al punto da considerare l'altro tifoso un avversario, un nemico, perché qui stiamo parlando ormai di guerra civile. Dovrebbe invece considerare l'altro tifoso, sì, una persona con cui confrontarsi, sfotterla, però insomma lasciare tutto nell'ambito dello sport. Quando si degenera, ripeto, disinneschiamo gli imbecilli. I professionisti hanno la possibilità di farlo semplicemente abbandonando il campo di gara. Cioè, noi non giochiamo se fate gli imbecilli, fine della storia. Entriamo un po' adesso perché ci avviamo verso la fine, chiaramente. Parliamo di giunta. E c'è stata una dialettica tra lei e la candidata Manuela Di Pasquale sugli assessori, da dire prima, da dire dopo. Secondo lei è da dire prima. Manterrà questa
Sì, nei prossimi giorni abbiamo già riunito la Commissione un paio di volte per esaminare i curricula che ci sono pervenuti e nei prossimi giorni faremo i nomi quantomeno degli assessori strategici, questo per dare la possibilità al cittadino di non votare soltanto il sindaco ma di votare anche la squadra che andrà a governare. Quanti saranno gli assessori? Gli assessori attualmente possono essere 9 per quanto prevede lo statuto, però vedremo poi quelli effettivamente necessari. Quanti ne prevede Pomante? Al momento ne abbiamo previsti 6. Ho capito. Però ci regoleremo secondo necessità, perché noi per esempio abbiamo anche un'idea di assessorati a 2 velocità. Ci sono assessorati più importanti che sono strategici per reperire i fondi e per organizzare meglio la città. Ci sono altri assessorati che invece sono esecutivi, quindi che devono poi, una volta organizzata la città, mettersi in movimento. Quindi non è escluso che ci siano deleghe da ritirare Per da esempio la consegnare delega alla successivamente. cultura che Brucchi non ha dato, lei che farebbe? Delega a cultura e turismo sono le prime da assegnare, perché se vogliamo utilizzarle come risorse strategiche per muovere l'economia è ovvio che devono partire subito. Poi sapete bene che le aree di intervento sono molte più degli assessorati, Certo. quindi lì sarà molto importante poi scegliere le persone adatte ed accorpare le competenze in base alle competenze dei soggetti che andremo a Quasi scegliere. un gioco al ribasso degli assessori. L'avvocato Di Pasquale ha detto per lei bastano 5, lei dice 6, il sindaco Brucchi non si è espresso sul numero, ma con questa spending review che si parla tanto, Sì. stringendo, accorpando gli assessorati, in realtà secondo lei qual è il numero minimo a cui si può arrivare? Poi le esigenze possono essere diverse. Io credo che se si voglia lavorare bene non si possa andare al di sotto dei 5-6 assessori, ma per un problema pratico. Cioè, oggi il Comune ha tante e tali competenze dal punto di vista strategico e politico, non dimentichiamo che oggi i politici devono orientare il lavoro che poi faranno i dirigenti. Se si vogliono avere persone competenti e le persone giuste nei posti giusti, non si può pensare in 3 o in 4 di poter fare il lavoro che normalmente fanno in 9 negli altri comuni come il nostro. Quindi è importante, a mio avviso, più che il numero degli assessori, trovare assessori che producano quello che guadagnano. Perché nella realtà privata il professionista, così come il dirigente, viene pagato se produce. Se io pago un professionista 10, pretendo che produca almeno 20, perché altrimenti non ho nessuna convenienza a dargli quel compenso. Lo stesso ragionamento deve essere fatto per gli assessori. L'assessore deve essere in grado di apportare un concreto miglioramento alla vita della città. Poi ben venga lo stipendio che prende, perché chi lo fa gratuitamente, chi promette di farlo gratuitamente o promette di farlo a cifre ridicole, come ho sentito dire in questi giorni, o non ha le competenze adatte per fare l'assessore e quindi sta cercando soltanto di sistemarsi, o semplicemente è uno che non ha proprio competenze e quindi si accontenta di qualunque realtà, di qualunque compenso. Un assessore a progetto, quindi. Assolutamente sì, perché è questo l'obiettivo della politica. L'obiettivo della politica è fare progetti, cioè cercare di costruire una città migliore. Se non ci si riesce bisogna pagarlo in termini politici, bisogna andare via. Cioè, avere una città devastata e distrutta significa aver fallito politicamente, significa dover ammettere di aver preso uno stipendio e di non aver raggiunto neanche l'obiettivo minimo che si era programmato. Per cui dovrebbe esserci, ecco, quantomeno dignità dal punto di vista politico, dire ho sbagliato, non sono stato capace, scusate, me ne vado. Questo è il libro dei sogni che poi Però volevo dire che è il libro dei sogni. Io credo che si debba tornare anche nella politica ad avere un'etica, non dico professionale, ce l'auguriamo però, ma un'etica che insomma dia modo di far stare i migliori nel posto giusto. Cioè noi ci siamo accontentati per troppi anni di persone che non avendo altro da fare si sono sistemate in politica e questo non è più possibile. Cioè, in politica devono scendere i soggetti che hanno già dimostrato di essere i migliori o comunque di essere bravi nel loro settore, nella loro area di competenza e che quindi si mettono al servizio della città rinunciando ad esempio ad un compenso più alto per fare l'assessore o per fare il sindaco. Ma lei li sceglierà tra i candidati delle sue liste o possono essere anche esterni? Potranno essere sicuramente anche esterni in base alle competenze. Attualmente abbiamo fatto l'inverso, cioè molti di quelli che ci hanno mandato il curriculum sono diventati poi, si sono innamorati del nostro progetto di città nuova e si sono poi candidati con noi. Quindi è probabile che ci siano tra gli assessori anche alcuni candidati. Vorrei fare l'ultima domanda io, Salvatore deve... Sì, una domanda forse un po' cattiva.
Buona per la prima parte, glielo auguriamo. Pomante sindaco di Teramo, le prime iniziative, le prime 2 o 3 iniziative di Pomante sindaco di Teramo, e glielo auguriamo. L'iniziativa nel breve periodo, l'ho già anticipata, sarà quella di una revisione dei costi per trovare le risorse per aiutare chi è attualmente subito in stato di difficoltà. Quindi dobbiamo pensare alle famiglie, dobbiamo pensare a chi ha perso il lavoro, dobbiamo pensare ai disabili, dobbiamo pensare agli anziani, che sono le categorie nostre più deboli e per le quali dobbiamo quindi spenderci. Nel lungo periodo il mio progetto è quello di una smart city, una città ipertecnologica in cui la tecnologia sia nascosta ma vada a concreto sostegno del cittadino, quindi una città di servizi, una città che riduca il traffico, una città che aumenti le aree verdi e faccia uso soprattutto di energie alternative, una città che punti a palazzi autosufficienti dal punto di vista energetico, che trasformi il parco fluviale in un'oasi acquatica, non in qualcosa da gestire secondo convenienza, una città molto attenta soprattutto alle categorie più deboli. Questo deve diventare Teramo, senza contare che poi diventerà una città culturale e turistica, perché quelli saranno i nostri punti d'eccellenza. Però noi non dobbiamo dimenticare che viviamo in una città che non ha abbattuto le barriere architettoniche, questo secondo me è un grado di inciviltà enorme. Viviamo in una città che non ha cura dei bambini perché sono confinati in aree recintate, non sono al sicuro neanche nelle scuole probabilmente, perché anche le scuole hanno dimostrato di avere grosse carenze dal punto di vista grosse carenze dal punto di vista della sicurezza. Noi dobbiamo tornare ad occuparci delle persone, quello che dicevo prima. La nostra giunta sarà una giunta che si occuperà prima delle persone, poi di tutto il resto. Avviandoci alla conclusione, una domanda che in questi giorni sta un po' girando nei vari telegiornali, le varie televisioni testate: questi mega manifesti, questa polemica innescata, la sua opinione e la sua posizione e come vorrà comportarsi per questo? Io intanto noto e faccio notare che ci sono persone che rispettano la legge e l'autorità di pubblica sicurezza, che si adeguano come me immediatamente a quello che dice il prefetto per il rispetto che hanno delle istituzioni. Ci sono altri candidati che hanno fatto i furbi mettendo mascherine di vario tipo per eludere quella che è una norma sicuramente inadeguata, perché una norma del 57 oggi fa sorridere, ma che per strano che possa sembrare in un paese come l'Italia va rispettata. Il prefetto ha dato delle indicazioni, io rispetto l'autorità di pubblica sicurezza e rispetto le indicazioni del prefetto. Gli altri non lo stanno facendo, o meglio altri non lo stanno facendo, spero che il prefetto intervenga a sanzionarli anche duramente, perché il fatto che la legge sia inadeguata, ad esempio non preveda internet, non prevede i vari tipi di pubblicità che oggi sono comunque possibili, è ovvio, è un evidente segno di inadeguatezza. Però quello che mi fa sorridere è che c'è chi parla di manutenzione morale e di etica e poi rifiuta di ottemperare ad un ordine dato dall'autorità di pubblica sicurezza. Insomma, questi candidati dovrebbero quantomeno interrogarsi sulla loro esistenza. Bene, noi concludiamo qui questa nostra chiacchierata. Ringraziamo il dottor Pomante per aver partecipato e ci sentiremo negli ultimi giorni con qualche confronto diretto con i candidati. Ringraziamo Salvatore Coccia e Marco Calvarese dell'Araldo e io saluto tutti e in particolar modo permettetevi un abbraccio, un saluto alle popolazioni delle Marche e della costa nostra teramana che in questi giorni hanno avuto parecchi problemi a causa di una alluvione che non ci aspettavamo. Grazie, alla prossima puntata.